Ehi, mentre ho il telefono con l'acri, tu con il becco cercavi di farti spazio sotto il braccio, vero? Poi dopo sei salita qui. Oh, l'amore mio, ma lo sei sì, la mia bimba, lo sei sì, lo sei sì. Puoi fare tanti addominali alla mamma, io se no lei è pigra. Amore mio, te suuro, ma le mie patatone, le mie patatone, tu guardala, c'è vita.